Adesso un'altra, come dire, osservazione, no? Sui cammini delle volte un po' ascetici. Vorrei un po' parlare su questo aspetto, no? Ci sono tantissimi cammini nel mondo che, come dire, denutrono il corpo, denutrono degli aspetti emozionali, no? Privano anche di una vita tanti aspetti, che parliamo degli aspetti religiosi, come mistici, dove la sessualità viene comunque bandita, il mangiare viene bandito, certi movimenti vengono banditi, no? Questo parliamo degli yogi per esempio, che non so, stanno con il sadhu, stanno con delle braccia alzate per tutta la vita per fare dei voti, cioè proprio questo qua anche il Buddha, Gautama il Buddha ha fatto delle esperienze molto dure, no? Ma anche il nostro San Francesco d'Assisi, se vogliamo, ha fatto delle esperienze anche di rinuncia forti e anche il corpo non l'ha così ben curato, parliamoci chiaro, No, anche nel sì. suo modo di approccio, no? Quindi è stato un po' violento con l'aspetto corporeo, no? E aveva sempre febbre, stava scalzo, utilizzava, diciamo così, il potere della rinuncia, il potere di stare vicino alla morte anche, no? Della malattia, della difficoltà, come motore per poter tenersi vivo alla profondità dell'esperienza. È un mezzo, per carità, lo comprendo, anch'io ho vissuto diverse fasi nella mia vita di utilizzare questi aspetti, però adesso sono arrivato a una percezione in cui mi dico, ma perché tutto questo? Cioè, perché non crearsi comunque uno stato di comfort nella parte spirituale? La parte spirituale comunque ha una sua evoluzione, ha un suo grado di trasformazione. Non è che se tu fai dei salti di colpo questo diciamolo, ti permette di fare chissà quale evoluzioni spirituali. Se tu fai dei salti di colpo ti puoi spaccare delle gambe, puoi rimanere storto per una vita, cioè anche internamente. Anche Ramana Maharishi, un grande santo che guarda, è stato quasi 15 anni, 20 anni fermo a meditare ed è tutto rovinato alla fine della sua vita. Ha realizzato quello che voleva, a lui poco gli importa il corpo rovinato. Però io sono più dell'idea di trovare comunque un giusto equilibrio, diciamo, di una progressione tra un ambiente confortevole sia interno che esterno e un giusto training anche di esercizio interiore che mantiene questo fuoco vivo. Perché noi siamo anche qua per gioire, siamo qua per vivere, per gustarsi in ogni aspetto della nostra vita, la sessualità, la bellezza, il mangiare, ogni cosa ha un suo perché. Probabilmente quello che si può dire è che bisognerebbe, come dire, fare dei digiuni di tutto questo per poi riuscire finalmente a mangiarlo con la giusta potremmo dire distanza, che è una parola forse fuorviante, col giusto approccio equilibrato nelle cose, senza farsi fagocitare, no? Senza essere esagerati, gustando quel che c'è nel modo giusto, però non gustandolo. Il tema è che quando tu rinunci a qualcosa è per poi poterci entrare con la bellezza massima, che è quella di lasciarla scorrere tra le tue mani senza tenerla stretta tra i pugni. Quindi la lasci vivere in te e la godi al meglio del momento. Ma queste rinunce, diciamo, procrastinate nel tempo, a mio avviso depauperano della bellezza interiore. Le donne diventano degli uomini, gli uomini diventano asciutti, non c'è più un donarsi, non c'è più fertilità anche di un'anima. Queste rinunce portano, lo vedi come sono asciutti a livelli emotivi, anche i meditanti che ho visto non sono più allegri, non sono più nella gioia, sono molto seri, sono seriosi. E per me allora se una disciplina è ben fatta, qualsiasi percorso sia, tu dovresti essere vitale, tu dovresti essere contagiante nella gioia, nella bellezza, nella spontaneità, non sei rigido di tenere delle strutture, sei spontaneo, sei molto profondamente centrato, ma sei nell'allegria, questo è qualcosa che per me dichiara una persona che sta camminando bene. Se senti una persona che è troppo dura anche con se stesso, anche rigida per certi aspetti, impone molto un modo ferreo, però lo vedi che nel tempo se poi lo porti in una spontaneità non ce la fa a esserci, c'è qualcosa che non quadra. Se non sa essere se stesso vuol dire anche essere tutte le proprie parti, no? In umiltà, c'è qualcosa che non quadra. Questo ancora una volta di cui stare molto in guardia con tutti i cammini che apparentemente sembrano molto dei salti quantici dell'evoluzione, no? Perché ti attirano, però facciamolo così duro così arrivo all'illuminazione, no? Ci sono molti aspetti bruschi di questi percorsi, io dico in guardia perché invece possono portarti a delle forme di deprivazione che ti rigidiscono ancora di più e non è questa, la natura è prospera e quindi dimostra sempre i suoi aspetti di massima fioritura è quando sta bene una pianta, quando è prospera. Certo, allora ripeto, il digiuno, la contrazione è in sintonia all'espansione, ma una volta che comprendi questo non vai né troppo nella contrazione né troppo nell'espansione, vai nella vita in un modo armonico, in questo giusto cangiare e dei livelli e piano piano progredisci con umiltà senza forzature, lasciando che la tua situazione sempre più possa diventare bella. Questo è un po' così il pensiero che voglio portare. Grazie.